I se pochi cristiani che savest, ma il rabaltar della nostra Repubblica, la Repubblica di Venezia, non si sta mia sol na sberla de guerra. Se stata una roba che se viene sta su da una bottata, in costo n'intera silta. In del 1797 troppe di Napoleon Bonaparte, quelle general corps l'Evro de Fogo per venire in alto, lega strucarrento da in banda a Serenissima Repubblica de Venezia. Una repubblica, come sappiamo, da si tira avanti da 1000 anni. Per secoli e secoli la Repubblica la era una mosca bianca in l'Europa, una gran potenza da parea, ricca, orgogliosa, e menata dai suoi propri cittadini. Ma in un fia di mesi è tutto finito. Napoleon elga mandò in malora la Repubblica e con una smanzata fredda di diplomazia elga da via il Veneto all'Austria. Fasse il fosse solo un toc sopra il scacchier. E in quell'entretempo Namuccia l'ha detto sol una frase. La Serenissima è morta. Dopo il Trattato di Campoformio, la Francia lagamo la via i terreni della Serenissima Repubblica di Venezia all'Eman de Austria. Per depoto 70 anni, il Veneto elga tira avanti sotto il jugo degli austriaci. 9 paroni, 9 lese, 9 tanse che te fea venire su una stomegata. Ma che c'era una roba che neanche il potere dell'impero non ha mai potuto tenere in mors. L'anima del popolo veneto. La viveva in tra i borghi, sotto i portegai, in chiesa, in tra insens e preghiere, e rento e famiglie, in tra pandur e parole vecchie. Ma da spoint il 1866 l'Austria la gacciapana de sfada in costo la Prussia e per questo fatto la si sta sforzata di mandar pace. Però gli austriaci avevano scioccato l'Italia costosa e alissa e chiaramente noi volevamo via il Veneto l'uscita senza dire niente. Pertanto l'Austria la dà i terreni della Serenissima a Napoleon III de Francia, che le tocca a lui a far da mesan e passare tutto in man ai italiani. Subito dopo, i mettendo in piedi un plebiscito e l'Italia la gamenà il sugo. Il risultato? Più del 99% dei voti per il sì. Un numero massa snetto, massa puito, che tanti i gattacà di mandarsi una roba parigosa. Se sta solto da segno sto voto, o tutto serio bel che deciso prima, può fare una commedia. Ancora coi storie che si incorna per capire cosa che le si salta fuori in quel plebiscito. Questo manifesto che riguarda proprio tra l'altro la vostra città, un voto bulgaro, penso che bulgaro, perché in Bulgaria ogni tanto, perché tu magari quando c'era il comunismo arrivava 97-98%, qua dice devi solo votare sì. Si votava in un modo particolare che non considereremmo libero, si doveva entrare dentro un seggio a prendere una scheda. C'erano soldati, tutti quelli che avevano partecipato praticamente alla guerra, che erano favorevoli all'annessione del Veneto, eccetera, e si doveva prendere una scheda di un colore diverso rispetto all'altra. La flotta austriaca in realtà era la vecchia flotta veneta e quindi la marineria era composta da ufficiali e soldati istriani, dalmati. Dopo l'unificazione si usava i miti per creare italiani. C'è stata questa creazione di una nazione unita. Ovviamente questo è stato un errore e si doveva costringere la gente di diventare italiano. Grazie Presidente.
Oggi e domani ricorre il 149esimo anniversario del referendum per l'annessione del Veneto all'Italia. Alla sua sinistra c'è una targa che ricorda come quell'occasione sia stata un plebiscito, ma non fu così. La storia la scrive chi vince e anche in questo caso è successo così. Infatti nei libri di storia appunto si può leggere: tutto si svolse tra mirabile ordine e fra universali manifestazioni di gioia. I voti furono 641.758 per il sì, 69 per il no e 275 voti nulli. Ma la verità, ben nascosta dallo Stato italiano per un secolo e mezzo, è un'altra. Il voto non fu segreto e anzi fu sotto evidente pressione militare. Per questo, nonostante i libri abbiano ben nascosto come sono andati veramente i fatti, oltre a più di 1000 anni di storia veneta, la memoria collettiva non ha dimenticato, per ricordare come questi giorni di autunno di 149 anni fa non siano affatto dimenticati in Veneto, ma anzi siano più vivi che mai. Viva San Marco! Vuoi che il Veneto diventi una repubblica federale, indipendente e sovrana? Sì! Voti validi 2.360.000 235. E se essa história te tocou, saiba que é apenas o primeiro episódio. A série A Pátria de Deus está apenas começando e os próximos episódios estarão disponíveis exclusivamente para os membros do canal Lengua Amare no YouTube. Se você quer acompanhar essa história até o fim, torne-se membro do canal no YouTube e escolha o nível completo. É lá que você terá acesso a todos os episódios e as demais produções que serão lançadas, porque essa história não pode ficar pela metade. San Marco comandea se Disnea e se Senea, sotto Franza presente se Disnea solamente, sotto casa de Lorena no se Disney no se Sena, sotto